Per raccontare Charles Abbiamo tutto il tempo E' ancora presto no? Si si abbiamo tempo No come dici tu Sono passati quasi dieci anni no? Quasi dieci E la verità è che ci hanno fatto una promessa E questa promessa era Che ne io, ne te insieme Saremmo entrati in questo posto Finchè non ci avremmo fatto un concerto Hai visto bro? E oggi è successo Fatemi sentire un calcio Fino per il mio fratello Ciao Milano Bella Charlie Grazie di voi Milano una mano su Ciao Oh Grazie a tutti Grazie a tutti